Ultima considerazione, come si compone, come si scelgono le persone che devono comporre una lista. Allora, una lista prima non è un elemento soltanto elettorale, certamente i 20 nomi che seguiranno diciamo, la storia di questo simbolo devono avere innanzitutto non morire, diciamo, il giorno dopo le elezioni. È un'occasione di rimessa in moto di relazioni umane, di rapporti umani, perché la politica deve ritornare a riconquistare quella dimensione umana che fa sì che ci si possa guardare negli occhi senza doverli girare, perché qualche scheletro magari nel cassetto ognuno può avere. Se abbiamo scheletri li leviamo, io non ho problemi né per me né credo, e certamente per nessuno. La libertà di pensiero, la libertà di parola, la possibilità di guardarci negli occhi perché pensiamo, anche se diversamente, ma pensiamo di poter, dialogando, discutendo, condividere poi delle soluzioni condivise. E questo è lo spirito della squadra che dovrebbe costruire la classe politica che va dopo ad amministrare la città. Cioè, se non c'è questo elemento di fiducia reciproca, e la fiducia non nasce perché i voti ci hanno permesso di stare vicini, la fiducia deve nascere da un dialogo, dalla volontà reciproca di pensare a raggiungere obiettivi comuni, non, come diceva Gianni prima, non perché io voglio raggiungere dei miei obiettivi. Ognuno poi nella sua vita può cercare di raggiungere gli obiettivi, ma nell'attività politica deve sentirsi a servizio, e questo credo sia una cosa fondamentale. E un'altra considerazione, avete capito che non do dei nomi, alcuni nomi ci sono già, altri verranno e quando sarà il momento li presenteremo, e come non sono in grado di dirvi qual è il programma, perché lo stiamo definendo. È finita la fase ascolto, adesso comincia la fase della elaborazione. Sul programma certamente però diciamo, dovremmo evitare di iniziare la campagna elettorale il giorno dopo le elezioni. Se noi cominciamo la campagna elettorale, la nuova campagna elettorale, quella per le elezioni successive, già il giorno dopo delle elezioni, nella scelta delle priorità probabilmente ci interessano più i nastrini da tagliare che non le reali soluzioni. Ecco, la situazione economica che ci troviamo di fronte, le difficoltà che certamente avremo, perché non possiamo nasconderci che il futuro prossimo, ma direi anche con code abbastanza allungate, non ci permettono di pensare a una situazione economica rosea, né a carattere generale, né la situazione economica delle pubbliche amministrazioni. Al di là del patto di stabilità del 20%, eccetera, certamente le condizioni economiche della pubblica amministrazione a tutti i livelli per mantenere il livello di servizi essenziali che una società civile, diciamo, richiede, ci costringerà a tagliare molte spese, e quindi le prospettive non sono certamente floride. Io non conosco appieno la reale situazione, non dico quella che si vede nelle carte, la reale situazione del bilancio di Portogruaro. Però una cosa è certa, non possiamo permetterci di sprecare. E quindi il fare una pista ciclabile e poi disfarla e poi permettere che in questa, vi faccio l'esempio l'ho fatta a volte, quella di via Zappetti, cioè quello è uno sprecare dei soldi, perché si è fatto un lavoro, il lavoro è inutile e bisognerà rifarlo, quindi i danni sono estremamente cari. Ecco, errori di questo tipo non si possono più fare, e quindi il principio non può essere quello del nastro, ma quello del reale servizio, del reale bisogno ai cittadini. L'impegno che adesso da oggi, visto che adesso abbiamo anche il simbolo attorno al quale diciamo, raccogliere meglio le forze, sarà quello di cominciare a raccogliere il risultato del lavoro di questi mesi, cominciare a vedere le priorità, cominciare a identificare i temi attorno ai quali costruire il programma elettorale da proporre in collaborazione. Chiaro, questo non è il programma elettorale della lista civile, il programma elettorale dovrà essere il programma elettorale del PDL,
dell'UDC, della lista civica, se verrà al di là delle polemiche giornalistiche anche della Lega, e quindi deve essere il programma elettorale, il programma operativo, la guida poi per le azioni concrete dell'intera coalizione, che si pone come alternativa all'attuale amministrazione. Io vi ringrazio della partecipazione, credo ci siano dei giornalisti, se hanno bisogno magari di fare delle domande, io sono a disposizione. Grazie. Bene, al di là della possibilità che sempre si dà alla stampa eventualmente, credo che se questi interventi dalla stampa non ci sono, noi possiamo, come dire, avviarci alla conclusione. La conclusione di questo incontro mi pare estremamente positiva, non fosse altro perché abbiamo offerto elementi alla stampa di notizia, che non è solo quella della presentazione del simbolo, ma abbiamo visto quella della formale adesione dell'UDC. Quindi io, caro ingegner Mazzone, caro professor Rodrigo, conservo questo tuo biglietto a firma come tra le reliquie di questa campagna elettorale, perché mi pare un fatto abbastanza importante. Ecco, noi naturalmente non possiamo che lasciarci con quello che ho detto prima, cioè con l'impegno convinto, sereno ma convinto di sostenere la candidatura di Angelo Tabaro, perché credo, come è stato detto da Gianni Marella, che questo territorio, che Portogruaro debba, perché ne ha, come dire, il diritto storico, debba ritornare ad essere la capitale del Veneto orientale, deve ritornare ad essere la città guida non soltanto del territorio ma di tutta l'area geografica del Veneto orientale. Quindi grazie della partecipazione, in bocca al lupo a tutti coloro che saranno e si sentono impegnati in questa impresa, e da adesso in poi incominciamo a lavorare. Grazie.